Veramente vivo in tempi bui. La parola disinvolta è folle. Una fronte liscia indica insensibilità. Colui che ride probabilmente non ha ancora ricevuto la terribile notizia. Che tempi sono questi in cui un discorso sugli alberi è quasi un reato perché comprende il tacere su così tanti crimini? Quello lì che sta tranquillamente attraversando la strada, forse non è più raggiungibile per i suoi amici che soffrono. È vero, mi guadagno ancora da vivere, ma credetemi, è un puro caso. Niente di ciò che faccio mi dà il diritto di saziarmi. Per caso sono stato risparmiato. Quando cessa la mia fortuna, sono perso. Mi dicono, mangia e bevi, accontentati perché hai. Ma come posso mangiare e bere se ciò che mangio lo strappo a chi ha fame? E il mio bicchiere d'acqua manca a chi muore di sete. Eppure mangio e bevo. Mi piacerebbe anche essere saggio. Nei vecchi libri scrivono cosa vuol dire saggio. Tenersi fuori dai guai del mondo e passare il breve periodo senza paura. Anche fare a meno della violenza, ripagare il male con il bene, non esaudire i propri desideri, ma dimenticare, questo è ritenuto saggio. Tutto questo non mi riesce. Veramente, vivo in tempi bui. Voi che emergerete dalla marea nella quale noi siamo annegati, ricordate, quando parlate delle nostre debolezze, anche i tempi bui ai quali voi siete scampati. Camminavamo cambiando più spesso i paesi delle scarpe, attraverso le guerre delle classi, disperati quando c'era solo ingiustizia e nessuna rivolta. Eppure sappiamo, anche l'odio verso la bassezza distorce i tratti del viso. Anche l'ira per le ingiustizie rende la voce rauca. A noi, che volevamo preparare il terreno per la gentilezza, noi non potevamo essere gentili. Ma voi, quando sarà venuto il momento in cui l'uomo è amico dell'uomo, ricordate noi con indulgenza.